Allora il ragno è palese che ci segue mentre siamo qua Vedi? Però non ci fa nulla a discapito di quello che pensavo Vieni qua Ho bisogno di ricaricare un po' di vita quindi Voi siete farm sicura e tranquilla di punti vita extra Scendete e fatevi ammazzare Madonna mia vi giuro che ricarico almeno una barra intera uccidendovi tutti Giuro Spostiamo Uh fermo un attimo Fermi tutti un attimino Allora Mettiamo Questo qua Saltiamo da questa parte E qui abbiamo un bel forziere della furia Dell'ira va bene La sbaglio sempre sta cosa Poi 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 c'è dell'altro Non vedo il ragnetto dov'è Quindi a prescindere crepaci Aia che male Dai zitto che ti spacco la faccia Abbattiamo il ragnetto Saltiamo qua sopra E ci sbrighiamo prima Che si rialza Ecco fatto Uh Eh Non era difficile Sono stato io stupido che Non ci sono arrivato subito Ma buongiorno E tu che cacchio sei? Non lo so ma mi sei tanto di nemico complesso No beh no Complesso no Visto che ne sono appena apparsi tre Nemico di zona nuova Capace di pararsi però Pararsi si Ma non per sempre E soprattutto Non ti puoi parare Alla Chiena Visto che La palce Sorpassa tutte le difese Vieni qua Mamma mia che Che soddisfazione Sfondarvi con una spallata Bastardi sti ragnetti Faccio il culo a tutti ora Dove sei? Oh finalmente Nuovo passaggio aperto Vediamo sopra cosa si nasconde Nulla Molto triste No non è vero Bugia Non è vero che non si nasconde nulla Si nasconde Questo Una reliquia soldato Ovviamente Oh Quello è diverso Quello Mena Ok se si alza Basta solo sparagli un colpo E lui va giù Però qui abbiamo la caccola esplosiva Aspetta Allora Credo già di aver capito Dobbiamo Spingere questo Al piano superiore Quello è un altro O un altro esplosivo Quello è un esplosivo Ok E ce ne sono due Magnifico Quindi Alziamo la piattaforma Il punto è Che anche volendo Lanciagliela addosso a questo Non è detto che io riesca a prendere l'altro Comunque Questo pezzo Secondo me Da questa parte ci va E come se ci va Quindi Colpiamo prima quello là sopra E poi questo qua 3 2 1 Vai Ecco fatto Uff E' stato Un filo complesso Ma ce l'abbiamo fatta Tra l'altro Ho preso danno da qualcosa E non ho idea di cosa Oh ma guarda Un cristallo rosso E giusto per cattiveria Te lo becchi in faccia anche tu Stronzo E ora finalmente possiamo proseguire Oh ma guarda Oh ma guarda Altri regnetti belli Questo era un ospedale Sì Molto probabilmente Bastardo Bastardo Ma vi spacco io La faccia Ora Bastardo Che colpo Incredibile Vieni qui Spacco la faccia Olè Finalmente Questi qua grossi Sono sempre Un grosso problema Alla fine Vieni Oh ehi Vieni qui Dov'è Eccolo Ti schiaccio Che faccio prima Che combatterti Giuro Oh Ne merda Dov'è Colpo Di baseball Tutututun L'ho lanciato Ma proprio via Ma malamente Stancate Quando esplodono In mille pezzi È Molto Molto Soddisfacente Il tutto Veramente Basta Col cazzo Col cazzo Che è finita Non vedo Non vedo Che sta succedendo Via la mano Ci abbiamo messo Molto meno tempo Di quanto mi aspettassi Comunque Ci abbiamo messo Veramente Molto meno tempo Di quanto mi aspettassi Per ucciderlo Sono molto Soddisfatto La mia Combo Rotante Funziona Sempre Ho fatto Benissimo A potenziare Quest'abilità Vediamo Di qua Dove si Prosegue Oh ma Guarda Un forziere E Lì c'è Un rampino Potenziamento Che ora Non abbiamo Ancora Probabilmente Dovremmo Tornare Proseguiamo Dunque Da queste Parti Sapeva Sapeva Tanto Di Trappola Questa Saliamo Verso L'alto Ah mi Sembrava Della Lava Reca Il sigillo Di Ragni Oh ma Guarda Altri Rampini Che non Posso Usare Per ora Sai Che Novità Tutta Tutta La zona È piena Di rampini Chissà Quale sarà Il potenziamento Che prenderemo In quest'area Secondo me È un fucile A pompa Oh ma Pensa un po' Ah bene Fantastico È più facile Veramente Ucciderli Tutti Calpestandoli Piuttosto Che combattere Ci perdi Anche Molto Meno Tempo Veramente Giuro Oh ma Guarda Una zona Mini boss Fight Buongiorno Quello non è Un boss Questo è Un nuovo Oggettino Chissà Che cos'è Hai ottenuto Il rampino Get over here Aia Che male Bastardo Lancia un rampino Che si attacca Ai nemici Agli oggetti Che si possono Spostare Per arpinar I nemici Oh Ehi Hai rotto un po' Il cazzo Oh E finalmente Via sto ragno Schifoso Maledetto Oh Non so se lo sentite Ma fuori Sta per Diluviare La madonna Oh Ora ho capito Dobbiamo distruggere Tutti i ragni Corazzati Per poter Proseguire Va bene No No Mor Angy No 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 Grazie a tutti.